L'Italia è fuori dalla cintura del fuoco, è però uno dei paesi a maggiore rischio sismico del Mediterraneo per la sua particolare posizione geografica nella zona di convergenza tra la zona africana e quella eurasiatica. La sismicità più elevata si concentra nella parte centro-meridionale della penisola, lungo la dorsale appenninica, in Calabria e Sicilia e in alcune aree settentrionali come il Friuli, parte del Veneto e la Liguria occidentale. Solo la Sardegna non risente particolarmente di eventi sismici perché geologicamente è una formazione molto più antica. Le conseguenze di un terremoto dipendono anche dalle caratteristiche di resistenza delle costruzioni alle azioni di una scossa sismica. La predisposizione di una costruzione ad essere danneggiata viene definita vulnerabilità e quanto più un edificio è vulnerabile per tipologie, progettazione inadeguata, scadente qualità dei materiali e modalità di costruzione e scarsa manutenzione, tanto maggiori saranno le conseguenze, come leggiamo sul sito della Protezione Civile. L'Italia ha una pericolosità sismica medio-alta per frequenza e intensità dei fenomeni sismici, una vulnerabilità invece molto elevata per fragilità del patrimonio edilizio, infrastrutturale e industriale, produttivo e dei servizi. Ha anche una esposizione altissima per densità abitativa e presenza di un patrimonio storico, artistico e monumentale unico al mondo. Possiamo dire dunque che la penisola è ad elevato rischio sismico per tutti e tre i parametri che lo definiscono, e cioè in termini di vittime, di danni alle costruzioni, di costi diretti e indiretti attesi a seguito di un terremoto. Negli ultimi 50 anni, secondo i dati della Protezione Civile, i danni economici causati dagli eventi sismici sono stati valutati nel nostro Paese in circa 80 miliardi di euro, ai quali si aggiungono i danni al patrimonio storico e artistico. La magnitudo di questi eventi va da 6,5 della scala Richter a 6 o 5,5, livelli elevati di pericolosità, ma forse nemmeno paragonabili ai terribili terremoti che hanno colpito il Giappone, ad esempio, negli ultimi 20 anni. Si calcola infatti che dal 2010 ad oggi 9 terremoti di magnitudo superiore a 7 che hanno colpito il paese abbiano provocato complessivamente 14 vittime, un conto accettabile per eventi imprevedibili così potenti, se si esclude naturalmente il sisma del 2011 che ha causato quasi 16.000 vittime, soprattutto a causa dello tsunami che ha generato. Le polemiche innescate in questi giorni sui crolli del terremoto che ha colpito l'isola di Ischia ci riportano al fatto che il nostro paese in termini di vulnerabilità sismica è messo molto peggio del Giappone per la carenza di interventi di prevenzione e per aver trascurato misure elementari di sicurezza sismica degli edifici in questi decenni. In Giappone i terremoti sono più violenti, ma il patrimonio edilizio è meno vulnerabile. In sostanza, gli edifici vengono danneggiati ma restano in piedi e non provocano la quantità ingente di crolli e di macerie da cui restano sepolti in Italia chi ci vive.